Buonasera ragazzi! Abbiamo mangiato come i maiali! Nina, ti posso fare un massaggio adesso? Ti vado a nanzo ricchiù! Uii, ciao amore! Abbiamo mangiato come un porcone! Eheheheh, fa bene un ricchione! Ma quale ricchione? Io voglio solo sesso! Vi prego, un sesso! Vi prego, datemi un pene da mettere in bocca! E vado a nanzo cazzo ricchiù, vuoi piacere! E non mi arriviare con questa telecamera! Vi prego, sono un pesce mok! Vado a nanzo cazzo, che vado a nanzo cazzo! Faccio schifo, faccio una porca! Non mi faccio! Vi prego! Vado a nanzo cazzo, che la bruciola era buona comunque! Mmm, faccio una fumata, bello! Puttana! Sono proprio una puttana, mamma mia! Eheheheh, vado a quella puttana! Ma dove sta quello, Janne? Dove sta? Una meraviglia, frate, ma faccio schifo, sono cinese! Eheheheh, voglio pesce! Eheheheh, voglio pesce! Ciao, oggiuuu! Mamma mia, come è sotterato! Eheheheh, sono Goyan! Non mi ha rito, no! Eheheheh, chate so! Eheheheh, che vuoi? Le mochate non per le panuzze, no! Seguite i miei amici! Eheheheh, questo è il mio amico! Eheheheh, questo è il mio amico! Eheheheh, questo è il mio amico! Non sei molto bello! Eh, lo so! Loro sotto tricchione! Vieni come cammino! Non mi fa tutto la palla! Eheheheh! E dove stai, Janne? Eheheheh! Ohhhh! Voi giuuu! Tengono la freddore di Finemoon! E vedi davanti al cazzo, guarda! Ciao, voi giuuu! Stammi hanno un strip club! Doge Pride! Vabbascio! Devi dite davanti al cazzo! Eheheheh! Eheheheh! Non si bello, per un bracelone! Ma mammaaa! Quanta gente! Io sono Janne! Facendo una fossa! Uoi tesoro, hai visto? Ci sta pure il frasquale, il tuo fratello! Eh, l'ha già visto! Che l'ho qualche merda! Uo, che cazzo ti guarda? Ricchiù! Devi andare in su un cazzo lì! Hai visto? Una alla volta, mi raccomando! Una alla volta! Io sono Janne! Voglio usci! Facciamo usci! Ho detto una alla volta, ragazzi! Prima i gay, poi i dietero! Sono gay! Facciamo usci! Mi piace lo pesce a me! E che è sta luce? Eheheheh! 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 Amore! Eheheheh! Eheheheh! Dimi amore! Eheheheh! Hai visto? Stavo pure il tuo sorella! E io ho già visto! È una bruttana e merda! E io ho già visto! E io ho già visto che oggi ho chiesto! Ma già fanno un cartone esagerato! Si, aspetta amore! Seguimi! Ti faccio venire i fatti a me! Eh, ok! Ti seguo! Un momento! E dove c'è sta successe? Oh, è vasto alla bassa! Ho già visto i musenni eh! Tauro! No! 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 No!